10 5 4 3 2 1 vai sinistra 2 taglia per destra 2 gira buona per tornante sinistro stretto non tagliare 20 non tagliare qui eh sinistra 3 in subito tornante destro non tagliare 20 ritarda sinistra 2 buona veloce 20 sinistra 3 taglia 100 al cartello che vedi ritarda destra 2 meno gira ritarda destra 2 meno gira 50 destra 4 20 ritarda sinistra 2 buona taglia 20 rail tornante destro 50 al palo sinistra 2 più tutta corda 50 alla casa a cenno destro in subito sinistra 3 per destra 3 più taglia 20 al cartello rovesio sinistra 2 buona taglia 2 buona taglia per destra 4 forse taglia 50 destra 2 meno tieni in subito sinistra 2 più vai 20 a cenno destro 20 sinistra 3 per destra 2 meno 20 alla zebra sinistra 1 gira 20 ritarda tornante destro 20 al cartello sinistra 3 tutta corda per destra 3 più 20 sinistra 4 in destra 3 meno gira al cartello chiude poco cartello chiude poco in sinistra 2 20 2 qui 20 ritarda destra 2 gira 20 sinistra 3 alla zebra diventa ritarda tornante sinistro per destra 4 in tornante destro per sinistra 2 gira gira buona 2 gira gira buona qui per destra 2 più stai sotto buona 20 alla ringhiera ritarda sinistra 2 scende stai corda 20 occhio qui sinistra 2 destra 2 secche accendo sinistro in destra 2 taglia 20 tornante destro non tagliare in sinistra 2 lunga lunga alla zebra tornante sinistro chiude non tagliare chiude non tagliare per tornante destro non tagliare 20 sinistra 3 tutta corda 10 destra 2 forse taglia in sinistra 2 buona per destra 2 meno in tornante sinistro tornante sinistro qui 20 destra 2 buona in sinistra 2 buona sfiora destra sfiora sinistra destra 3 più 50 vista in fondo sinistra 3 per al traliccio destra 2 più traliccio destra 2 più 20 destra 2 in attenzione tornante sinistro 2 in attenzione tornante sinistro 10 destra 2 tutta corda taglia salta non esagerare qui 50 alla zebra sinistra 2 meno per sinistra 2 in tornante destro non tagliare 20 attenzione destra 2 tutta corda in subito tornante sinistro chiude 20 destra 3 più taglia tutto 50 attenzione alla casa destra 3 diventa subito 2 chiude non tagliare per tornante sinistro in destra 4 taglia 50 sinistra 3 lunga tutta corda non esagerare 20 alla casa bianca tornante destro 20 ritarda tornate sinistro non tagliare non tagliare qui 20 destra 4 20 al palo ritarda sinistra 3 per non esagerare destra 3 tutta corda taglia tutto sporca schiura sinistra al muro ritarda destra 2 più taglia tutto 2 più taglia tutto 50 sinistri all'albero sinistra 3 tutta corda 20 3 tutta corda 20 destra 4 10 sinistra 3 tutta corda 50 al cartello rovescio destra tornante destro non tagliare per ritarda tornante sinistro 20 destra 3 più più per attenzione sinistra 2 stai stretto in subito tornante destro non tagliare per destra 2 più 20 ritarda sinistra 2 2 tempi buone 50 qui è 1 2 destra 2 in subito tornante sinistro 20 al paletto destra 1 non tagliare in sinistra 3 meno taglia per destra 3 taglia subito attenzione sinistra 2 per destra 4 buone buone